Su 61 voi gravargiu in olle Monte Ortili, no? E fu per una naona, però non si incassata. No, e vai a su caso, solo e si traballa per famiglia. Ed io tenia già 21 anni, fu un roscio, sa venire mio non fu questo. E a poi decidio, in ci fu l'emigrazione in Germania. Nel 70 Marcus a Gita, il cantiere. E dopo mica è brusco, quando vai a 10-11 ore a mica 180-190 Marcus, tanto fu pago. Però potrà contentare di figlionante. Non si guadagna manco me, con i burro, però con la valuta in aria, con la valuta, magari devo non dire risparmiare me, ma ci va portare famiglia, devo portare tutta a palla, portare. Sabia Milano di noi che cambiamo tanto come te stiamo, come te stai noi. Una la manna, si picavano come te stipendio 100-110 mila lire. De affitto, i pagare 7.000 franchi. Tra pappare tutto, ci riusciamo a risparmiare 40, certi mesi 50.000 lire. In Germania potesse a Bosch, montare pompa, poi macchine. Noi dobbiamo sponnere tutto, c'è scandela, tutto ciò che occorre di questa pompa. Dopo un nastro, da sponiamo su incuni, poniamo tutto ciò che dobbiamo sponnere, dopo poniamo scandela, una specie di timbro di faia. Poi dopo su nastro da fai a camminare, i altri da venire prusa innanti di me. Fu bello questo lavoro. Vai a memorizzare questa conca, un po' cose importanti. Vai a Lunisi fino a Cenarva e traballai in fabbrica di Grappittas. E poi invece se mi hanno pagato un parrucchiere, vai a Susavo del Sominico e dopo mi hanno cancellato tutto da questa fabbrica e andavo a un'altra parrucchieria e mi pagavo la potuto gita e potuto mese traballare. A poter traballare un estreno Sacravone, su vocchista, no? Quando poi fatto siamo macchinista, streno Sacravone da 200 euro. Adesso 78 poi guidavo su treno elettrico e diesel e basta. Mi piace andare e trasportare sia gente che merci con i treni. Se vai a treno merci o treno passeggeri. Però negli ultimi anni mi hanno motivo questa direzione, fui responsabile dell'interruzione ferroviaria della regione Lombardia. Vai a programmare di spostamento dei treni e di spostare questa gente, per esempio, ai Pullman o alle metropolitane. Ho barrato un mese in domo, non ci alle gare, e non andavo in nessun luogo, io poi mi barrare io, mi devo andare a vita. Tanto una vita poi no, ho da casa, barrarino, andare a traballo, che devo andare a cercare di traballo. Io sono andato con una ditta di cartone, a Savedo Sceni. Io sono andato subito, in Manticollio. Antina sì, vado bene per i grassi. E poi traballare un cune, certo pesanti, che potevo fare 10 ore, a così questi cartoni in questa macchina, potevo barrare la gamba. E dopo traballare in Cannos. Mi va in un contratto un po' Norimberga, in Germania, in Baviera, in una fabbrica di bullone. Non so, asciugatoio anzi del bullone. Su forro, di una tempera, poi in Cicalanta a una vasca di olio, a sa tempera, poi in Cicalanta a una centrifuga, un bidone in mano, e poi poniamo su moto e asciugata, andare tutto su. Poi prendiamo la cassetta, poi diventato un muletto e andare e in cui ha fatto un anno. Ha fatto un anno, sul primo stipendio che pagavo su.